ciao a tutti ieri mi è stato chiesto come regolare l'altezza di tutte le tracce velocemente visto che ritengo che sia una domanda interessante ho deciso di fare questo video veloce glitte al punto dove vi faccio vedere un po di malizie che si possono fare per regolare l'altezza delle tracce in logic beh innanzitutto io posso andare a semplicemente a regolare l'altezza che mi interessa di ogni singola traccia trascinandoci il boldo vedete individual drag zoom 8 questo caso qua sono a meno 3 se io voglio regolare l'altezza di tutte le tracce ad esempio midi in contemporanea primo command tengo premuto command e vedete che io sto regolando l'altezza solo delle tracce midi non si sta muovendo quelle audio con command infatti c'è la differenza fra audio e midi adesso in questo caso qua la sto facendo soltanto con le tracce audio se io voglio regolare tutte le tracce alla stessa altezza molto semplicemente tengo premuto shift e faccio un click ecco fatto e se io voglio cambiare l'altezza a tutte le tracce velocemente tengo premuto option ed ecco che sto cambiando l'altezza a tutte le tracce gritte al punto non abbiamo tempo da perdere seguitemi nel mio canale che pubblico spesso dei video grazie a tutti buon fine settimana e per chi sta leggendo il mio libro di ben 630 pagine purtroppo nonostante il numero di pagine non ho potuto scrivere tutto però sto compensando con tutti i video tutorial del canale buona giornata e a presto ciao no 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 Grazie a tutti